No, io entro così Cazzo volete salta? Io arrivo a lui Oddio Tutto è spaccato Ok, siamo qua prima della morte Probabilmente dopo questo video non ne faremo più Saremo morti Non spieghiamo niente Facciamo solo vedere l'immagine No Il cuore non cade Mi faccio la velina, tu spiega Allora Lavelina Come si chiama quella che fa vedere le cose? Qua è il tuo Vai, vai, vai Questo qui è il gioco della morire C'è, ho l'immagine Ne togliere Dai, se lo sanno cos'è Quel coso dei legnettini che devi togliere E' il gioco di merda Però in più Chi lo fa cadere? Ha una sfida Che le sfide sono le quali Penitenza Sì, ma peni, peni Peni, peni E' solo dalla Cristina Poi che vuole che la saluta Ciao Cri Ciao Cri Mi troviamo dietro di Vicenzi Siamo dietro di Vicenzi Non gioca Ciao c'è bimini di Facebook adesso No, fa niente La Cristina è una persona che Una persona? Ci ha dato qualche idea per questa minchiazza qua No, ringraziamo i miei compagni bastardi Che l'hanno dietro tutte loro Stronzo E si Sto arrivando Sto arrivando a chi va bene Beh Ci vediamo nel video Ok Ok Siamo qua Siamo qua Tutti dietro qua Ti lo faccio vedere Io c'ho paura No, io c'ho paura però Ragazzi Ti facciamo già così Ma questo è te lo faccio vedere E' più buono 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 Buoni Ma mia Dove le palli Ma mia Ma mia E' più buono E' più buono Non urlare Ci troppo Ma è più buono E' più buono E' più buono Questa cosa non è valida Questa cosa non è valida Questa cosa traballa Ma diritto no, è validissimo E' validissimo Davide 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 Ma questo è troppo precario Ho già sentito fin dall'interno E appuntamente Ho fatto una corona Davide Una corona Sei una corrosa Qualunque cosa sia E' più buono E' molto buono Ma l'olio L'olio Si Piazzare Penso Oh Villare No No Vieni Vieni No Non puoi suggerire Non Vieni Si Poi li fai due Dov'è Obelix? Dov'è Obelix? Oh porca merda Oh porca merda Ballano tutti Se ne toglie Se ne toglie Nooo Non toccate No sei una troia, non vale Sì Sì No non ce la può fare È precaria Cade C'è un moscio Ok sta per pescare È un attimo in crisi Un attimo Stai fermati Pesca È un po in crisi Videocamera È sporca Quello start Schiaffa in faccia Vabbè dai faglielo adesso Faglielo adesso diretto Faglielo tu No lui fa male Appunto Roia Rio No via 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 Ti capi Ti prego Devi rimetterlo dentro? Sì Ma non devi rimetterlo dentro Amica Ribe Com'è stato? Seconda mano Ma forse è subito Cade subito Oh non muovete Sto a castire Sto a castire Allora fai va meglio No no, no no Il cazzo Voi fate quel cazzo che volete Io non sono salva non va, non va così in alto poi è la prima via, fatemi vedere via, via dai, metti la io ho la mia dislessia facci, va tocca già a me ora che la ginga fa una paura spero che ci senta qualcosa dopo dai, metti però è la cia è la cia è la cia è la cia che la che la a la vicine a vicine oh tric Grazie a tutti. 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 No, no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. No, no, no. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Apri, apri. per terra. a tutti. a tutti.